Dopo tanti mesi duri di emergenza sanitaria, in cui abbiamo dato il contributo nei territori, nei posti di lavoro, per aiutare questo Paese a reggere l'emergenza più dura, finalmente ritorniamo in piazza per dire che vogliamo essere protagonisti della fase di rilancio e di ricostruzione dell'Italia. Il Veneto e l'Italia hanno iniziato con più di un'incertezza il difficile percorso che li porterà fuori da un'emergenza pandemica che nessuno fino a un anno e mezzo fa si sarebbe aspettato di vivere. La ripresa dell'economia in particolare pone al mondo del lavoro più di una preoccupazione che ha portato i sindacati confederali ad indire una triplice manifestazione nazionale, con la partecipazione anche dei lavoratori veneti, Firenze e Bari. Non possiamo iniziare la nuova fase partendo dai licenziamenti. Si ricostruisce l'Italia proteggendo il lavoro e soprattutto mettendo al centro un lavoro di qualità. Non vogliamo tornare al lavoro precario, al lavoro sfruttato, al lavoro sottopagato che largamente caratterizzava la fase di prima del Covid. La maggiore preoccupazione è rappresentata dalla fine di quel blocco dei licenziamenti che fino ad ora ha impedito l'esplosione di quella che CGIL e CISL e UIL definiscono una bomba sociale che potrebbe portare nel solo Veneto alla perdita di decine di migliaia di posti di lavoro. Se si vuole costruire un'Italia, un Veneto migliore, bisogna partire da un lavoro dignitoso, da un lavoro libero e da un lavoro stabile. Per questo e per tanti altri motivi noi siamo qui oggi in rappresentanza di tantissime lavoratrici e lavoratori che guardano con timore alla data del 1° luglio, ma con grande speranza di poter contribuire a cambiare e a trasformare questo Paese.